Rocambolesco incidente giovedì alle 20:30 lungo la Valsugana all'altezza della rotonda del supermercato Famila nel comune di Curtarolo. Nonostante le immagini testimoniano uno scontro che ha distrutto una delle due auto, fortunatamente non ci sono stati gravi feriti. Ad atterrare sopra una Volvo familiare una BMW guidata da un ventenne che, secondo testimoni, stava compiendo manovre azzardate sulla rotonda usata come una vera e propria pista da corsa. La stessa auto era già stata segnalata settimana addietro, sempre perché compiva manovre azzardate per le strade del comune dell'Alta Padovana. Sul posto, per i rilievi, i carabinieri di Cittadella, aiutati dai volontari della protezione civile che hanno gestito il traffico lungo l'importante arteria. Presenti anche i sanitari del SUAM 118 che hanno soccorso il ferito. Per ore il traffico è andato in tilt. Solo dopo le 23:30 la situazione è tornata alla normalità.